Voglio guerra. No, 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 oggi è festa. Sì, dai, poco, poco. E va bene, lui fa un po' la guerra, una guerrina piccola piccola. Soldati. Non so perché sto io vicino. Piano che sto io vicino. Vedi che hai paura? No, però... Ti ho visto? Hai gli occhi pieni di paura? No. Sì, stai soffrendo perché hai paura. Hai visto che è la guerra? No, ma sono vicino e la mamma c'è paura che mi prendono con la spada. Vedi, hai visto? La mamma c'è paura, non io. Io l'altra volta mi sono fatta la foto con lo scudo e la spada... Tu hai paura? Si vede negli occhi, non leggo negli occhi. che mi prendono con la spada. Vedi, hai paura? Tu hai paura? Vedi, mi ascolti. Mi ha furtato. Mi ha furtato. Mi ha furtato. Mi ha furtato. L'altra volta. Mitra. Mi ha furtato. Ma come buona, ma vuote non ho. sei contenta? io non combatto più uomini! basta! è ora di festa secondezza rinchiudetela nella torre così? tanto se viene Rosanna io mi...